È fatta la Regione alla sua giunta. Decisioni prese in Abruzzo, ma ratificate nella notte a Roma. Nomi e deleghe sono stati infatti stabiliti al termine di una riunione fiume di Lega e Forza Italia nella capitale tra Giuseppe Mellachioma e Matteo Salvini, il primo, e tra Nazerio Pagano e tre consiglieri azzurri, il secondo. Gli assessori sono questi, Emanuele Imprudente, Aquilano all'agricoltura, caccia, riserve e montagne, sistema idrico e ambiente, Nicola Campitelli all'urbanistica e il territorio, Nicoletta Verì alla sanità e servizi sociali, il terramano Piero Fioretti come esterno, lavoro, formazione e scuola. Imprudente sarà anche il vicepresidente della giunta regionale. Il grande escluso è Pietro Quaresimale, si era dato per certo il pieletto nel centro-destra nella provincia di Teramo. Forza Italia invece piazza Mauro Febbo come assessore alle attività produttive al turismo, sotto segretario di giunta Umberto D'Annuntis alle infrastrutture, trasporti e lavori pubblici. La presidenza del Consiglio va invece a Lorenzo Sospiri. Fratelli d'Italia mette come assessore l'aquilano Guido Liris al bilancio. Marsilio invece tiene per sé le deleghe alla ricostruzione, alla protezione civile e alle politiche europee. In base a questa quota di nomi e grazie al meccanismo della surroga, cioè dei consiglieri supplenti che permettono agli assessori di liberarsi dall'impegno in Consiglio regionale, i primi dei non eletti che dovrebbero entrare sono i leghisti Antonietta Laporta per l'Aquila, Luca De Renzis per Pescara e Fabrizio Montepara, il sindaco di Orsogna, per Chieti. Infine per Fratelli d'Italia il consigliere supplente sarà Mario Quiglieri, ex sindaco di Trasacco. L'annuncio di Marsilio però di voler portare a otto il numero degli assessori in giunta, che è fermo a sei, ha scatenato anche la reazione delle opposizioni. La prima cosa che fa un nuovo presidente, invece di pensare ad aumentare i posti di lavoro, pensa ad aumentare le poltrone. Questo è il commento del deputato abruzzese dei Democratici Camillo D'Alessandro.